i gemelli a volte insinuava che era un bastardo e io gli dicevo di ascoltare brams e gli dicevo di mettersi a dipingere e di bere e di non farsi dominare dalle donne e dai dollari ma lui mi gridava per amor di dio ricorda tua madre ricorda il tuo paese ci farai morire tutti giro nella casa di mio padre che aveva finito di pagare dopo 20 anni dello stesso lavoro e guardo le sue scarpe stecchite il modo in cui i suoi piedi incresparono il cuoio come se irosamente stesse piantando rose e così era guardo la sua morta sigaretta la sua ultima sigaretta e l'ultimo letto in cui dormì quella notte sento che forse dovrei rifarlo ma non posso perché un padre è sempre il tuo maestro anche quando non c'è più credo che queste cose siano accadute molto spesso ma non posso fare a meno di pensare morire su un pavimento di cucina alle sette del mattino mentre gli altri friggono le uova non è poi così brutto se non capita a te esco stacco un'arancia e la tolgo e le tolgo la buccia lucente le cose sono ancora vive l'erba cresce che è un piacere il sole fa piovere i suoi raggi tra i giri di un satellite russo un cane sciocco latra chissà dove i vicini spiano dietro le tendine io qui sono un estraneo e sono stato immagino la pecora nera e non dubito che m'abbia dipinto proprio bene il vecchio io lottavamo come leoni di montagna e dicono che abbia lasciato tutto una donna di duarte ma non me ne importa un fico se lo tenga era il mio vecchio ed è morto dentro dentro mi provo un vestito celeste la cosa migliore che abbia mai indossato e muovo le braccia come uno spaventapasseri nel vento ma non serve per quanto ci odiassimo non posso tenerlo in vita identici eravamo avremmo potuto essere gemelli il vecchio io almeno così dicevano teneva i suoi bulbi nel crivello pronti per essere piantati mentre io me la spassavo con una battona della terza strada vabbè lasciateci questo momento ritto davanti a uno specchio nel vestito di mio padre morto mentre aspetto di morire anch'io a una teneva Grazie a tutti